Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo episodio di Happy Wheels Lo scorso episodio ha superato i 10.000 mi piace quindi beh diciamo che forse forse lo volete Come serie Giusto un po' Ok in questo livello Questo livello non è Happy Wheels, questo è un livello È un minigame Allora in sto minigame uno deve andare in giro con questa pallina rigata Cocaina, guarda tutti i grani di cocaina che entrano, entrano Ora basta che arrivano un po' Perfetto, guarda la cocaina che entra, drogati, le peggio case Si è bloccato tutto, non funziona più niente Questo è un segno ragazzi, è un segno Questi livelli non si possono Non funziona più Kaisen Toccherà avviare la pagina, guarda un po' te E l'annuncio Questo qua che si fa sempre le pizze madonna Oh Oh Mi sa che questo non ha fatto il certificato medico Perché Se Crack Geronimo Così che si vince Jet Packard Ma io sono un pro player, cos'hai capito Al primo tentativo Troppo forte Troppo forte Devasto tutti Pokemon battle No Che figata Use control Attack Io ti ha la bambina Ti ha la bambina addosso Robot fight Robot number one The creeper robot Che troia Io sopravvivo Morto bambina ma Fotte sega Giustamente Pogo jump Sapete che io c'ho un certo Non so Un certo non so che io con i pogo jump mi trovo bene Perché loro Loro mi capiscono Io capisco loro Loro mamma Better The better Cold soul No Va bene ma Ma sono bugati strobe Cioè si possono far uscire dalle cose Oh Vai così Va bene PewDiePie Ma PewDiePie mi fa una pippa Mi fa PewDiePie L'hai visto PewDiePie? L'hai visto? Va bene Provata Vai salta via Non ti fare uccidere dal Dal cosa Veloci via che ti infilza Bitches Perfetto SaveDiePie Perché mi devo salvare un ananas Salva l'ananas Dove Non solo è morto l'ananas Sono morto anche io Ti salverò io Ti salverò io I will survive I don't give a shit Ho vinto io E l'ananas Ha vinto pure lui insieme a me Devo smetterla Di guardare Cantando con le stelle Impossible 99.999999999999999999 La testa Eccolo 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 Troppo però Troppo Devo fare complimenti da solo Signor Surreal Complimenti Del rexorcism Devo fare un esorcismo Amico mio c'hai dei problemi Fotte sega Io ce la fo Ce la fo Che rispettacolo La capricciante Questo è un 100% impossible Muori male Tu e tua mamma Matrix Perché Matrix No no Matrix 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 Questo è un cazzo Asiatico No vedi perché Piccolissimo Guarda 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 Ti basta tutto Vedimi come faccio io Come faccio Cioè se tocca qualcosa esplode Ha Bitches Hard battle run Fotte sega Sono un pro della madonna Fotte sega Sono un pro della madonna Sono un pro della Della madonna Nananana Nananana Eh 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 Un po' forte Devasto tutti Rope swing rainbow Perché fotte sega essenzialmente Si ma tua zia fa le cose in autostrada Fa le cose sporche in autostrada Ma sono handicappato per caso L'ultima volta che ho controllato non lo ero Alleluia Porcagna Con la cagna Vai così Attaccati Va bene Attaccati Ho detto attaccati Tua mamma zoccola Attrici Che ce la fai Non sei incastrato È solo un effetto visivo Un effetto ottico Se ci credi ce la puoi fare Ok si stacca dalla parte giusta Vai veloce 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 Poffa culo a sto livello Can you survive? I bet I can You little bitch Va te n'ha fan culo Tua mamma Tu zia tu zoccola Te n'ha fan Sono ancora vivo Double adventure Ah posso scegliere dove andare E buttati Buttati Non si butta Eh ma porcagna Buttati Vai Per questo episodio è tutto Vi ringrazio tantissimo per la visione Vi ricordo di lasciare Mi piace Quel pollicione Che trovate qua sotto Sopra i commenti No c'è il pollicione Cliccalo Perché altrimenti Ti mando a casa Catmario ti invio E guarda che catmario Fa le cazzatone Ma ti incendi a casa Porca Eva Altro che la macchina Così Perfetto Vi ringrazio tantissimo per la visione Ciao Te lo trovo a tutti